Sofì, dove, cavolo, siamo? Non lo so, Luì, ma io non ho neanche le mie sembianze, sono un po' strana In che senso sei un po' strana? Luì, non ti spaventare quando mi vedi, ok? Ma che cosa vuol dire sei un po' strana? Dove mi hai portato? Preparati Ma in che senso preparati? Cosa vuol dire? Sto arrivando! Gnammi, gnammi, gnammi Gnammi, gnammi? Sento d'odore di lui No, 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 ma poi perché che cavolo ci sono tutte queste banane disegnate in giro? Non capisco sinceramente Capito tutto Ragazzi, dalle immagini che vedo sembra di... Ma che cavolo è? Una banana mangia, mangia Una banana mangia Stai lontana da me, ma che cavolo Adesso ti mangerò Gnammi, gnammi, gnammi Dove scappi? Ucci, ucci, ucci Guarda che ti vedo Sofì, fammi capire un attimo Perché cavolo sei una banana stasera? Sono la banana gnammi, gnammi E poi a me le banane piacciono Mi piace molto il frutto, è dolce Non avrei mai immaginato di morire mangiato da una banana Sono un po' una banana che non sa fare niente In che senso non sai fare niente? Ma dove ti sei cacciata? Sono imbranata, non so neanche come si mangiano le cose, scusa Bene, cosa ne ho trovato? Cosa ti trovo? Come ti mangio? Non, non, non Che cosa devo prendere? Non Aspetta, sto arrivando Dove sei riscappato? Ma sei bragghissima Non, non, non Ah, tu corri Lui, come fai a correre? Aiuto Aiuto Aiuto, mi hai colpito, mi hai tolto una vita Sofì, ma che cosa vuoi fare? Vuoi ammazzare? Ho capito per mangiarti, devo avvicinarti a te Mi hai dato un altro modo No, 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 Sofì, aspetta, aspetta, non mi mangiare più Dai, c'è un ultimo cuore Facciamo così, facciamo così, conto fino a 10 No, aspetta, aspetta E ti nasconderai No, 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 no C'è chiama nascondino? No, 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 sei la mia fidanzata, non mi puoi mica mangiare Mi hai ucciso Mi hai ucciso Così impari a non voler giocare nascondino Che è un gioco bellissimo e divertentissimo Ragazzi, mi ha mangiato, sarò finito dentro la bocca della banana Ma l'avete visto? Sofì, non si fa così, hai capito? Guarda chi c'è, la cacciofina, è tornata normale Ma ciao, mettevaci qui attorno al fuo Sei una buccia di banana variata E tu sai cosa sei? Eh? Una scimmietta mangia banane Ah, io mangio le banane, quindi io ti posso mangiare Veramente ti ho mangiato io Lo so che hai mangiato tu E quindi sarei io la scimmia Aspetta, dobbiamo votare la mappa Io voto, abbiamo fatto il Luna Park, facciamo il liceo pelato Ma che è un liceo pelato? È un liceo senza capelli Un liceo pelato O è il pelato tipo pomodoro, il pomodoro pelato Non lo so Banana Itz, siamo pronti? Siamo pronti, chissà chi sarà stavolta la banana Oh no, oh no Ho già capito Mi nascondo, mi nascondo così tu non mi prendi Non mi prenderai mai Non mi prenderai mai Sono caduta Sono caduta Aiuto Io mi nascondo Io voglio mangiare Vedete i miei occhi laser a zazzini Vi vogliono mangiare Mi sono nascosto Non dobbiamo fare nessun tipo di rumore Perché la banana potrebbe arrivare da un momento all'altro Lui bananone Carciofita Dove? Aspetta, ma come ho fatto? Wow, ho lasciato una buccia di banana a terra Non so come è possibile Quindi lascerei degli indizi per farmi capire da dove passi Già, lascia degli indizi Io non ti darò nessun indizio Non ti farò assolutamente sapere dove mi trovo Sei per caso in classe? Qui c'è scritto banana Banana, banana, banana O non sei mica dentro qualche armadietto Contro l'ovulco e tutti angolini Non lo so dove mi trovo Non mi ricordo Improvvisamente la mia mente si è annebbiata Ho perso la memoria Dove mi troverò? Secondo me ti ricordi benissimo Che cavolo Dove mi veniva? Non mi troverai mai Non mi troverai mai Non mi provocare perché se poi ti trovo Finirà Non mi troverai Ti troverò Ti troverò Ti troverò Almeno dimmi se sono vicino Dimmi acqua o fuoco Acqua Hai risposto dopo dieci minuti Quindi vuol dire che sicuramente Stai imbrogliando Avevi pensato un altro posto No no Stavo dicendo la verità Acqua Mi chiedi lontanissimo Sei in palestra? No Sei in una classe? Non te lo dico Lui devi trovarmi tu Scusa Eh no Guardatevi dire invece No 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 Non ti dico niente Per caso sei dentro Ti dico solo Che ti ho visto passare Mi hai visto Ma ora sei in palestra O magari erano in classe Sono in classe Non è vero sei in palestra Sei sicuramente in palestra E sarai dentro qualche armadietto E adesso ti becchierò E ti mangerò Così vendicherò Tutte le mie sorelle banane Che sono state mangiate Da te scimmietta Sofì perché non parli? Cacciofina Devi parlare Perché ho un po' di paura Cacciofina devi parlare subito Dove cavolo sei? Ho tanta paura Ok tu sei sicuramente qua dentro No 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 Tu sei qua dentro al 100% Ma io ti mangio Appena ti trovo Ti mangio È finita No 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 Ah sei terrificante Scappo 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 Non mi devi trovare Non mi devi trovare Non mi devi trovare Lui non mi deve trovare Perché non riesco a passare Ciao carciofina Per cui scappi? Dove corri? Non so che dopo scappavi Dalla banana Mangiatrize No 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 Sei terrificante lui Certo Mi ha giuntato Mi ha lontano Oh no Mi hai toccata Mi hai toccato Non forse da sola Io non ti volevo mordere Mi devo nascondere Mi devo nascondere Ah sono tutte queste bucce Sono scivolata Sei caduta dalle bucce Sono scivolata Guarda c'è le stelline sopra la testa Oh no Oh no no Non mi prenderei mai Non mi prenderei mai Attenda che scivoli sulle altre banane Sì infatti Ma io ti sto seguendo Non so dove sei Ti vedo Dove devo andare Come si fa ad abbassarsi Devi premere il tasto questo di qua Per abbassarti Ok Poi ti fai a dirlo prima O no E adesso che fai lì sotto Non lo so lui Non lo so Se vuoi ti colpisco Ti ho mangiato Sì Quindi Quindi Per ricapitolare Siamo uno a uno Una volta ti ho mangiato io Una volta mi hai mangiato tu Sì Prossimo round Sarà quello decisivo Chi sarà tra noi due La banana assassina E se non fossimo nessuno dei due Magari c'è una banana in giro Pazza Oh no Comunque posso dire Che mi sono vendicato È stato molto divertente Acchiapparti Acciufarti E mangiocchiarti Sì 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 Ma se non fosse stato Per i miei indizi Tu Non mi avresti neanche trovata Allora Scegliamo la nuova location E io prenderei Il menor banana Ovvero La casa dei fantasmi Infestata dalle banane Fantasma Ma perché lui La casa dei fantasmi No Sia che spaventoso il gioco Fuori con i fantasmi Ma sono fantasmi banana Oh che cavolo Sono io normale Quindi vuol dire Che Sofì è banana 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 Sono il mio Banana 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 Sofì Una banana E tutti lo sanno Oh che stile Sofì è un fantasma Banana Ragazzi E qui c'è una banana gigante Appesa Ti troverò Lui Dove ti nascondi Ragazzi Ucci ucci Non mi sta passare Non mi sta passare Cavolo Ma dietro questa porta Cosa ti nascondi Quale porta Non c'è nessuna porta Vediamo qua No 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 Non c'è ne porte qua Qui dentro Che cavolo Non riesco a vedere Niente qua C'è una banana appesa Come avevi detto tu poco fa No no Non c'è nessuna banana Quindi secondo me No Lui potrebbe trovarsi proprio qui dentro No Sono già uscito Sono andato via Ci sono dei barili E poi ci sono degli armadietti Sapete che c'è Scappo Ciao Ti ho visto Ti ho visto Ti ho visto Addio Ho trovato Un nascondio perfetto Vabbè ciao Non mi troverai mai più Sì Mi sono salvato Mi sono salvato Alla grande posso dire Non posso entrare Lì dentro Perché sono troppo alta Solo che Sto cercando di capire Come uscire da qui Ci deve essere un modo Per poter scappare Altrimenti Saremmo sempre fritti Ora ho trovato Delle scale Mamma mia Ma qua è un proprio Laminito Mi sto perdendo Prima ero sceso Adesso sono salito Vabbè Di sicuro Non mi troverai mai E poi mai Sì lui però Se io sono la banana Adesso non posso entrare Dentro i cunicoli piccoli Perché sono troppo alta E devo dire Che è un po' spaventoso Stare qui tutta sola Perché ci sono questi quadri Di fantasmi Che lo so che sono finti No è un problema mio Però Metterò un po' paura Lui ti troverò Ti troverò Perché ti meriti Di essere mangiato Io qua ho trovato Ragazzi Questa specie di porta Con due statue Di banane E poi una botola Sicuramente sarà L'uscita finale Ma come cavolo Ci arrivo lì Oh no Ti devo trovare Devo vedere Dai vai E' più facile Che ti trovo io Ma dove sei Ti sto cercando Guardate qui C'è un tavolo Dove hanno assassinato Una banana Oh no L'hanno tagliata In mille pezzettini Sì magari ci staranno Facendo un banana split Buonissimo Con la cioccolata La granella La panna Sì buonissimo No ma sei finito E questa sarà la fine Che farò fare anche a te Quando ti trovi No Sofì Ti mangerò Perché effettivamente Una banana si mangia Mica devo essere mangiato Io dalla banana Coccodati Un coccodati Sei nascosto per bene Non riesco proprio a trovarti Ma veramente non so nascosto Io sto girando Per cercarti Ma non ti trovo Sei per caso a primo piano O a pian terreno O a secondo piano Ecco ti ti avessi Ti mangerò Ti mangerò No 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 Scherzavo Ti voglio bene Ti voglio bene Beh Mi stai giocando Ma vedi che vuoi mangiarmi Non è vero Non è vero Lui di un loì Mi infilo qui No Se ti infili lì dentro Io non posso raggiungerti Ma sinceramente non so Perché mi era comparsa A un certo punto La super velocità Eri velocissima Infatti me ne ero accorta Ciao banana Di una banana Prendimi C'è il coraggio E se ti dicessi Che lascio Le banane Mi hai dato un pozzo Lascio le bucce di banane Adesso lascio le bucce di banane Per terra Così tu scivoli Sì non scivolerò mai Le banane Sono scivolato Sei scivolato Sono scivolato In una banana E adesso io ti mangio No E Sofì Banana Vice Questo Round Ma comunque ragazzi Speriamo che oggi Si ci sentite Il proprio sorriso Vi mandiamo un bacione gigantesco Ci vediamo domani Quando noi vi stiamo avventurando Ciao